Bene, e il titolo di oggi è Cos'è la meditazione? Questa è la parte 2. Mio nome è scritto lì, Dada Ranjitananda. La meditazione, in poche parole, sarebbe pensare con concentrazione, riuscire a concentrare la mente e pensare a un solo pensiero. Noi usiamo il mantra per meditare. La parola mantra è una parola sanscrita. Man vuol dire mente, tra vuol dire libera. Il mantra libera la mente. Da cosa? Immagina la mente con tanti pensieri, una onda molto disturbata di tanti pensieri. Noi, invece di lasciare la mente pensare a tutto quello, iniziamo a pensare solo nel mantra. Il mantra ha una vibrazione molto più tranquilla. Così poco a poco va a cambiare le nostre vibrazioni mentali, un po' più calme, un po' più calme. Più pratichiamo, più risultato possiamo avere. Il mantra ha certe caratteristiche principali. Sono 3. La prima, la vibrazione acustica del mantra è data dalla lingua sanscrita. Questo abbiamo visto nella parte 1. Dopo il mantra ha un significato. Il significato del mantra deve essere molto espanso, deve essere infinito, perché abbiamo visto anche questo nel webinar, la parte 1, che l'essere umano ha una voglia di infinito. Noi vogliamo stare bene, vogliamo essere felici, vogliamo sperimentare pace, non solo per 5 minuti, mezz'ora, 3 giorni, per sempre. Questo vuol dire infinito. La terza caratteristica del mantra è avere una vitalità. La vitalità è data dal modo come è stato fatto il mantra. L'individuo, il maestro che ha creato il mantra, deve mettere questa vitalità nel mantra con la sua propria energia spirituale. Oggi parliamo di più della mente, la mente umana. Abbiamo visto che tramite il corpo non possiamo raggiungere, tramite i sensi, gli organi che usiamo per ascoltare, toccare, vedere, sentire il gusto. Questi sono limitati, i nostri sensi sono limitati, il corpo ha i suoi limiti, usiamo la mente. Per capire la mente, gli yogi hanno diviso la mente in livelli. Ci sono 5 livelli. Se i livelli superficiali sono troppo agitati, uno non può percepire quelli livelli più profondi. Immagina un lago. Se la superficie del lago è tutta agitata e l'acqua non è pulita, a quel momento, se guardiamo il lago, vediamo solo la superficie. Se l'acqua è calma, tranquilla, pura, cristallina, possiamo vedere dentro. La stessa cosa nella nostra mente. Se la mente superficiale è troppo agitata, non vediamo niente. Pensiamo che l'esistenza è solo quello lì. I livelli superficiali della mente sono il conscio e il subconscio. Il livello conscio e il livello subconscio noi di solito conosciamo. Stiamo usando durante la nostra esistenza di ogni giorno. Il conscio e il subconscio. Pensiamo dentro
agiamo fuori, stiamo vivendo nel mondo, curando la vita esterna. Tutto questo è fatto con la mente conscia. Pensiamo profondamente dentro, analizziamo le cose, questo è fatto con la mente subconscia. La mente conscia possiamo dire che è lo estratto della mente più grezzo. Opera il corpo, però è più sottile del corpo. Il corpo è quella parte fisica che possiamo vedere. Se apriamo la nostra testa, vediamo il cervello e tante altre cose, ma non si vede la mente. La mente non si può vedere, è sottile. È la mente conscia che cura della nostra esistenza di ogni giorno. Dobbiamo mangiare, procreare, vivere la vita di ogni giorno. Quello è il lavoro fatto dalla mente conscia. Questa stessa mente conscia è presente negli organismi unicellulari, non sviluppati, anche nelle piante, negli animali. Però i seri meno sviluppati qualche volta hanno solo la parte conscia della mente. Dopo, gli altri livelli si evolvono, come per gli organismi sottosviluppati, questo succede con l'incontro fisico. Cos'è questo scontro fisico? Noi troviamo questo quando stiamo in ambienti ostili. Per esempio, diciamo che noi viviamo in un paese molto freddo. Uno sente freddo, c'è un scontro fisico. Perché? Perché sente freddo. Adesso la mente pensa come posso evitare di sentire questo freddo e si mette a lavorare, costruire una casa, protezione, vestiti. Così quello organismo, quello essere si sviluppa. Forse in un paese caldo, quello stesso individuo è lì tranquillo, non pensa a quello, non sviluppa dello stesso modo come l'individuo nel freddo. Così l'incontro fisico fa questo sviluppo. La mente conscia è anche responsabile per la percezione. Come si fa questa percezione? La mente si associa a uno dei organi dei sensi. Per esempio, io guardo qualcosa, se io sto concentrato in quello momento, io vedo. Però può essere che io sto pensando a altra cosa profondamente, sto guardando qualcosa, ma non vedo in quel momento. Questo può succedere quando io sono occupato con la mente subconscia o pensiero profondo e in quel momento non sono collegato alla mente conscia, che è la mente collegata ai sensi. La mente conscia non ha tranquillità molte volte per l'influenza di questi organi agitati. Per esempio, io sento l'aroma di una strudel di mela. L'aroma arriva, immediatamente mi viene in mente, voglio mangiare quello. Non stavo pensando a quello, forse stavo pensando a studiare o a meditare, però arriva quell'aroma nel mio organo dell'olfatto e tira la mia mente in quella direzione. Così se gli organi sono agitati, la mia mente non raggiunge una certa tranquillità. E questa mente conscia è quella mente che percepisce quello che passa nel mondo esterno. È il numero 1. Numero 2, sviluppa un desiderio di avere quello o sviluppa un'avversione di andare via, di evitare quello. E numero 3, si fa l'azione.
Per esempio, ho sentito l'aroma dell'strudel di mela. Ho la voglia di mangiare. Adesso cammino nella direzione con le mie gambe, arrivo lì con le mie mani, prendo l'istrudel, lo mangio. Azione. Così la mente conscia è responsabile per tutto quello. Quando siamo svegli, questa mente conscia ci mantiene occupati quasi tutto il tempo. Stiamo sempre a fare qualcosa. Se la mente è inclinata verso le propensioni sensuali, cosa sono queste? Propensione è quello che che spinge la mente, ok? Sensuale dai sensi. Per esempio, un buon aroma di cibo arriva e spinge la mia mente. Voglio quello. Vedo una cosa bella, voglio quello. E la mente non trova pace, sempre cercando una cosa, un'altra. Ci sono dei legami esterni che legano la mente, ci sono delle passioni o dei nemici interni che anche creano un ostacolo per raggiungere quella pace, quella tranquillità. E la nostra mente conscia è molto sensibile a questo fascino accattivante del mondo esteriore, questa superficialità ingannevole di questo mondo esterno, che ci fa vedere tanti colori, tante cose, ci attira, però non può mai dare quello che noi veramente vogliamo, che è una cosa infinita. Il mondo esterno, limitato, non ci può dare quello che noi esseri umani vogliamo, che è infinito. Non vuol dire che dobbiamo ignorare il mondo esterno, no. Bisogna vivere con un certo equilibrio nel mondo esterno, però la meta è interna. Parlando di questi nemici interni, di queste passioni che noi chiamiamo nello yoga, voglia di piacere fisico, quello evita che la mente vada più profondamente perché è sempre legata al corpo. La rabbia, anche la rabbia ti attira al mondo esterno, non ci dà tranquillità, l'avidità, la vanità. Pensando alla vanità, uno sta sempre attirato al mondo esterno, come si vede, e la mente non va dentro. L'attaccamento alle cose, la invidia, questi sono quello che noi chiamiamo i 6 nemici interni. Sono dentro di noi, creano degli ostacoli. Gli altri ostacoli sono creati da questi 8 legami esterni. Odio a qualcosa esterno, un dubbio, una paura, una vergogna, timidezza. Quando ho disapprovazione, critica, quello anche mi blocca. Mi blocca anche un complesso di avere una superiorità culturale. Per esempio, io sono nato in questo paese, qui noi abbiamo una cultura molto grande. Avendo questo in mente, divento bloccato, non riesco a imparare cose nuove. Anche il prestigio, che in verità è un falso senso di prestigio, ci blocca, non ci lascia vedere di più, perché pensiamo che noi siamo così importanti e non si vede altre cose. Un altro di questi legami, la vanità di lignaggio. Cos'è questo? Io posso pensare, ma io sono di una famiglia nobile, sono discendente da questo qua, così io sono superiore, una persona molto importante. Questi legami non ci lasciano sviluppare nel mondo interno, non ci lasciano raggiungere pace, stanno sempre agitando questa mente conscia.
Adesso, per vedere se abbiamo tutto sotto controllo, vi faccio una domanda. Questa domanda viene lì davanti a voi e dovete cliccare nella affermazione che pensate che è sbagliata. Ci sono 4. Così, per favore, adesso iniziate a rispondere questo. Dovete cliccare su punto che pensate che è sbagliato. Non in quello giusto, né sbagliato. Do qualche minuto per la votazione. Ci sono 4 possibilità e dopo alla fine faccio un commento sulle risposte. Aspetto ancora un po'. Ok, molti hanno votato, però mancano ancora qualcuni. Sì, leggete bene. Ok, va ancora la votazione, così vi lascio ancora per qualche momento. Ok, è diminuita la velocità qua, io chiudo. Chiudo e vi faccio vedere i risultati. La prima, il primo livello della mente è il conscio. Questo è giusto. 10% hanno pensato che è sbagliato, ma forse avete cercato il giusto. Così il primo livello della mente è il livello conscio. Questo è giusto. Numero 2, la rabbia è uno dei nemici interni. Passione. Sì, la rabbia è uno dei nemici interni, uno di quelli 6 nemici. Comunque io so che è difficile di memorizzare tutti i 6, però questo non è un problema. Dopo vi faccio avere le diapositive e anche il video per ricordare. Però questo è giusto, la rabbia è uno dei nemici interni. Numero 3, il complesso di superiorità culturale è uno dei legami esterni. Questo è anche corretto, è giusto. Così 12% di voi avete sbagliato questa qua. E l'ultimo, il corpo controlla il livello conscio, la maggioranza ha pensato che questo è sbagliato e veramente il corpo non controlla il livello conscio, è il livello conscio che controlla il corpo. Bene, molte grazie, andiamo avanti. Adesso abbiamo parlato un po' del livello conscio. Abbiamo parlato di quelle cose che disturbano il livello conscio. Parliamo la seconda parte di come stabilizzare la mente conscia, come controllare questa mente conscia. Abbiamo delle tecniche dello yoga. E che tecniche sono queste? Abbiamo la pratica di yama, è una serie di tecniche, e niyama, un'altra serie. Cosa sono questi? Sono dei principi o di pratiche o principi di vita per l'armonia e per l'equilibrio esterno ed interno. Vuol dire l'equilibrio della nostra relazione con il mondo esterno, l'equilibrio delle nostre relazioni con il mondo interno. La prima pratica è yama, però non è solo una pratica, sono 5. Sono veramente 5 pratiche o 5 principi di vita per l'armonia ed equilibrio esterno. Cosa vuol dire? Che yama
è un equilibrio con le cose esterne, con l'entità esterna a me. Ci sono io, c'è un'entità esterna, possiamo praticare Dhyana. Vediamo queste 5 pratiche. La prima pratica di Dhyana, in sanscrito, ahimsa. In italiano, non nuocere a nessuno con le nostre azioni e anche con i nostri pensieri. Questa è una pratica molto importante per mantenere l'equilibrio con l'entità esterna a noi. Se noi facciamo male a qualche entità al di fuori di noi, quello creerà un squilibrio interno. Però è una pratica verso l'esterno, però crea un problema dentro. Questa è la numero 1. La numero 2, satya. Cosa vuol dire? Verità con benevolenza. Molta gente dice, io dico sempre la verità. Ok, però la verità qualche volta può creare problemi, può creare il male, può fare uno stare male. Se noi, per esempio, c'è una signora anziana, sta mangiando e il marito ha avuto un incidente, perso la vita. Noi arriviamo per dare la notizia, vediamo la signora lì che sta mangiando. Non è un momento giusto di dire. Se lei ti chiede, va tutto bene? Tu dici, sì, dopo ci parliamo di più. Così non dai la notizia subito, però non dice la verità subito. Così, quando noi diciamo la verità, però con benevolenza, questo è il satya. È l'uso delle parole per il benessere. Quando possiamo praticare satya? Sempre che parliamo con un'altra persona. Non bisogna parlare, solo per dire le cose. Bisogna parlare pensando che queste parole che escono in quanto sto parlando devono portare il benessere a questa persona che ascolta. Se noi facciamo questo, stiamo praticando satya, che è uno dei punti fondamentali di Dhyana per mantenere l'equilibrio con il mondo esterno, una buona relazione con le entità esterne. Numero 3, asteya, non rubare. Non rubare non è solo rubare una cosa fisica, può essere rubare un diritto, non dare il diritto a una persona di avere qualcosa che veramente la persona aveva il diritto. Io dico una cosa un po' più astratta. Per esempio, se noi siamo genitori, io sono un padre o una madre e non do tempo al mio figlio, alla mia figlia, praticamente sto negando un diritto a mio figlio o la mia figlia di avere attenzione della mia parte. Quello è contro asteia. Così è un punto sottile. Non rubare fisico è la parte più semplice, però rispettare i diritti degli altri e non rubare i loro diritti, questo è molto importante. Il punto numero 4. In sanscrito, brahmacharya. La C in sanscrito sempre ha un suono di C, così in quel caso lì non sarebbe brahmacharya, però sarebbe brahmacharya. Cosa vuol dire? Avere in mente sempre quella idea che tutto è la coscienza cosmica, tutto è quell'entità divina. Ogni essere, animato o inanimato, è una espressione della stessa entità cosmica. Se io ho questo nella mia mente, ogni momento curo l'entità esterna o parlo con gli altri come se loro fossero parte di questa
coscienza cosmica infinita, divina. Sto presentando questi concetti e vediamo forse di approfondire nelle domande. Okay. Numero 5. Sanscrito, apparigraha. Cosa vuol dire? Non accumulare, vivere semplicemente. Io non devo avere di più di quello che ho bisogno. Perché? Se io ho tanta roba, la mia mente sta occupata con tutta quella roba. Quando riuscirò a ritirare la mia mente di tutto quello e meditare? Perché la prima parte della meditazione sarebbe ritirare la mente dai oggetti esterni. Se io sono così attaccato agli oggetti esterni, ho accumulato così tanti oggetti esterni, è molto più difficile. Così meglio avere quello che ho bisogno. Non bisogna essere povero, non avere niente. No, non è quella l'idea. Avere quello che abbiamo bisogno, però non avere eccesso. Tutti questi punti di Jhana sono dinamici. Non c'è una regola fissa. Ho bisogno di questo o no. Quello dipende dalla persona, dipende da dove siamo. Se siamo in un posto freddo abbiamo bisogno di vestiti per il freddo, se non siamo non abbiamo bisogno, così è tutto relativo. Conoscendo i principi, sapendo che abbiamo questi 5 principi, uno può pensare, queste sono le 5 cose che devo praticare per mantenere un equilibrio nel mondo esterno. Non c'è bisogno di più, non c'è bisogno di meno, bisogna queste 5. Se noi stiamo attenti a queste 5 pratiche, sicuramente riusciremo a mantenere un equilibrio con il mondo esterno. Adesso le altre pratiche, niyama, che sono anche 5. In questo caso dobbiamo mantenere l'equilibrio con il mondo interno, l'armonia con il mondo interno. Perciò dipende solo da te, non dipende da un altro. In quanto la pratica di prima, yama, dipende da un'entità esterna, della presenza di un'entità esterna, niyama no, dipende solo da me. Io pratico niyama. Adesso vediamo queste 5 pratiche di niyama. La prima in sanscrito chiamiamo shaucha, purezza in italiano. Purezza o pulizia può essere fisica, può essere mentale, può essere interna e può essere esterna. Per esempio, la pulizia fisica esterna. Ok, faccio una doccia ogni giorno, mantengo i vestiti puliti, corpo pulito, l'ambiente pulito. Quella è la pulizia fisica esterna. E la interna? La interna, tutto quello che entra dentro del mio corpo fisico, devo stare attento. Per esempio, davanti alla bocca, no? Devo tenere una dogana, un doganiere che vede se quello che entra è buono per me o no. Così quando vado a mangiare, il cibo che entra dentro di me, devo pensare, quello cibo è buono per me o no. Se non è buono, non lasciare entrare. Se è buono, lascia entrare. Quello è mantenere la purezza fisica interna. L'aria che respiriamo è buona, l'acqua che io bevo è buona. Devo stare attento, mantenere la pulizia interna, questa purezza fisica interna. E mentale. Mentale anche abbiamo mentale interna e mentale esterna. Iniziamo da quella esterna,
ok? Mantenere la purezza mentale esterna. Vuol dire, tutto quello che io entro in contatto con la mia mente nel mondo esterno, devo stare attento. I video che guardo sono buoni per me o no? Le parole che ascolto sono buone per me o no? La musica che ascolto è buona per me o no? Così tutto esterno a me, che entra tramite i miei sensi, sono buoni per me o no? Questa è la pulizia mentale esterna. E la interna? La interna, per esempio, io ho dei sentimenti dentro che disturbano la mia mente. Per esempio, do un esempio, la gelosia. Io vedo mio vicino ha comprato una macchina nuova e che ela non è semplice macchina, una Ferrari. Mio vicino ha comprato una Ferrari. Così io lo guardo la macchina e sento una certa gelosia dentro di me. Quando vado a meditare non riesco a meditare, non riesco a mantenere la pulizia interna della mente. Cosa devo fare? Devo cambiare quella vibrazione, devo cambiare quello pensiero. Come? Utilizzo un altro pensiero. In questo caso, un esempio, posso pensare, quello vicino è un grande amico mio. Così invece di avere gelosia, mi sento bene, tranquillo, perché lui adesso sta bene nella vita, sta tranquillo, così io anche sto tranquillo. Quello mantiene più tranquillità nella mia mente. Questa è la pulizia mentale interna. Primo punto di niyama, purezza, mentale, fisica. Il secondo, contentezza, in sanscrito santosha. Devo praticare di stare contento. È il risultato della pratica. Se io ogni giorno, quando vedo che la mia mente va nell'altra direzione, io la porto nella direzione della contentezza. No, sto bene. Le cose vanno bene, tutto va come deve essere. Sto tranquillo. Una pratica. Se io pratico sempre, quello diventa automatico, diventa la mia propria natura. Sto contento. Noi vediamo gente che al contrario, stanno sempre male, anche se le cose vanno bene, loro stanno male, perché loro stanno praticando stare male. Noi dobbiamo praticare stare bene, praticare la contentezza, secondo punto di niyama. Terzo punto, servizio, tapa, aiutare gli altri, fare qualcosa per gli altri esseri. Dobbiamo forse passare un certo sconforto, però stiamo facendo qualcosa per gli altri. Questo ci fa sentire bene. Questa è tapa. Terzo punto, per stare bene con noi stessi. Vede, stiamo facendo un servizio agli altri, però stiamo bene con noi stessi. Questa è tapa, una cosa interna. Numero 4. Studiare le cose spirituali, le scritture spirituali. Questo è swadhyaya, l'studio delle scritture. Non solo studiare e memorizzare, capire le cose più profonde. Per esempio, nella figura c'è la figura di un chakra. Noi vediamo questo in un libro, però come capire questo? Come sapere che benessere questo mi può portare? Che pratica esiste che utilizza questo? Queste sono pratiche profonde di meditazione, pratiche avanzate. Così uno non solo memorizzare che il chakra è così, ma imparare da persone, da istruttori qualificati, come si fa questa pratica che utilizza questa conoscenza.
Punto numero 5, la meditazione. La meditazione è questa pratica che ci dà questo equilibrio interno, questa armonia interna, e non dipende da nessuno, dipende solo da noi. In sanscrito, Ishvara Pranidhana. Il significato letterale sarebbe ritirare la mente da tutte le cose esterne, concentrare la mente in un punto e fare questa mente muoversi verso l'entità cosmica infinita. Questa è la pratica di Ishvara Pranidhana o meditazione. Bene, adesso vi faccio un'altra domanda, preparatevi. Arriva la seconda domanda. Più o meno come la prima, quale affermazione è sbagliata? Dovete trovare quella che è sbagliata. Questa volta ci sono 5. Leggete bene, guardate bene e potete rispondere. Ok, andate avanti con la votazione, vi do qualche minuti e dopo faccio un commento sulle risposte che ci sono. Vediamo. Ok, vi do ancora qualche minuti perché non tutti hanno risposto. Ok, adesso, anche se tutti ne hanno risposto, chiudo, ok? E vi faccio vedere i risultati. Prima, per stabilizzare il conscio, pratichiamo Jama e Niyama. È giusto. La mente conscia, abbiamo queste due pratiche, Jama e Niyama, per tranquillizzare la mente conscia. Questo è giusto, così 3% di voi avete sbagliato. La seconda, Ahimsa, o non nuocere, è una pratica di Jama. Sì, Jama sono quelle pratiche che facciamo con le entità esterne. Ahimsa è una di quelle, così questa risposta, questa affermazione è giusta, no, è corretta, e 4% di voi avete sbagliato. Però 87% hanno scelto questa qua, santosha, contentezza, dipende dagli altri. Non dipende dagli altri, dipende solo da noi. Siamo noi che decidiamo di stare contenti o no. È una pratica personale, così congratulazione a 87% di voi. La quarta, Ishvara Pranidhana, meditazione, è una pratica di niyama. Sì, corretto, giusto. 3% avete sbagliato. Shaucha, purezza, può essere fisico o mentale, anche quello, così 4% di voi avete sbagliato. Comunque è andato bene. Chiudo questo e passo avanti. La pratica spirituale. La pratica spirituale è la pratica per lo sviluppo. E come si fa? Dobbiamo curare la mente strato per strato. Ogni livello, dobbiamo lavorare sui 5 livelli. Oggi abbiamo parlato solo del primo livello e non abbiamo tempo di parlare degli altri livelli. Parliamo nelle puntate successive. Adesso voglio fare un po' di pratiche con voi. Facciamo la pratica di Ishvara Pranidhana, che è la meditazione. Meditiamo con un mantra
Lo stesso mantra dell'ultima volta è un mantra Bhavanam Kevalam. Tutto è coscienza cosmica. Ok. Uno può pensare, cos'è questa coscienza cosmica? Cos'è questa entità infinita, questa entità cosmica? Non sappiamo cos'è. Sì, non sappiamo, è vero. È un'entità astratta. Qualcuno chiamano di divino, Dio, tanti nomi, però è qualcosa di infinito, qualcosa che noi cerchiamo. Se noi facciamo la meditazione è per capire questa entità spirituale, questa coscienza cosmica. Come facciamo la meditazione? La facciamo così. Usiamo un mantra Baba Nam Kevalam. Torno un po' indietro qua, così vedete bene come si scrive. Baba Nam Kevalam. Che significato? Quando chiudo gli occhi e penso al mantra Baba Nam Kevalam, non penso che intorno a me ci sono computer, persone, muri, casa, mobili. No, non c'è niente esterno. Tutto intorno a me è tranquillità infinita, pace infinita, un sentimento di amore infinito. Sono le caratteristiche di questa coscienza cosmica, pace infinita, amore infinito. Noi adesso, io voglio cantare un mantra, però usando questo sistema, il canto non viene bene. Così io ripeto il mantra in voce alta. Voi lo potete ripetere anche in voce alta. Dopo mi fermo e anche voi state in silenzio ripetendo il mantra mentalmente. Se arrivano altri pensieri, pensa a quello che deve fare, pensa a tante altre cose, non lasciare venire tutti quei pensieri. Cercate di rimanere solo con il mantra nella mente. E il mantra è Baba Nam Kevalam. Viene un altro pensiero? Di nuovo ti ricordi del mantra. E così continua ripetendo il mantra. Prima in voce alta, dopo in silenzio. Ok? Così andiamo avanti. Chiudete gli occhi. Sedetevi con la schiena diritta, la colonna vertebrale più diritta possibile, in una posizione confortevole. Ok, adesso chiudete gli occhi. Dovete immaginare che siete in un posto tranquillo, che intorno a voi non c'è nessuno. Veramente intorno a voi c'è solo pace e tranquillità e amore. Questo tutto infinito. E pensate al mantra Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Se arrivano altri pensieri, di nuovo Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Tanta pace, tanta tranquillità. Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Baba Nam Kevalam. Adesso si ripete mentalmente. Baba Nam Kevalam. Baba Nam
Kevalam. In silenzio, continuate a pensare mentalmente al mantra. Bhavanam, Kevalam. Bhavanam, Kevalam. Bhavanam, Kevalam. Silêncio, pensando al mantra. Bhavanam, Kevalam. Bhavanam, Kevalam. Bhavanam, Kevalam. Ok, adesso possiamo aprire gli occhi. Stiamo qui, adesso, tranquilli. Abbiamo appena concluso la meditazione. Vi faccio una ultima domanda per oggi. Questa domanda potete rispondere, è più semplice degli altri. Ricorda che abbiamo fatto pochi minuti di meditazione, molto poco. Però era solo per dare un esempio pratico della meditazione, una tecnica molto semplice, usando questo mantra Bhavanam Kevalam, che è stato introdotto l'ultima volta nell'altro webinar. Ok, lascio ancora un po' per la votazione, fra un po' chiudo questo qua. Ok, non avete ancora votato tutti, però chiudo. Ok, chiuso. Ok, 36% di voi sentono molta armonia interiore, l'effetto di pochissimi minuti di meditazione. Immagina se fate molto di più. 53% sentono abbastanza armonia interiore. Se fate più meditazione, questo aumenta. E il 10% si sente come prima, non è un problema perché abbiamo fatto pochi minuti. Se facciamo di più, uno inizia a sentire di più. C'è gente che subito lo sente, c'è gente che lo sente dopo. Bene, adesso chiudo questo qua e faccio un riassunto veloce. Abbiamo parlato dei 5 strati della mente, i 5 livelli. No, ho solo accennato che ci sono 5 e ho parlato di 2, conscio e subconscio. Conscio ho solo accennato, ho parlato del conscio. Ho parlato dei 8 legami esterni, delle 6 passioni interne, che sono tipo il complesso di cultura, di avere una grande cultura, un legame esterno,
passione interna, per esempio un nemico interno che ti blocca, come la rabbia. Abbiamo parlato come stabilizzare la mente conscia, abbiamo parlato delle 5 tecniche di Dhyana, dei 5 di Niyama. Adesso voglio passare alle domande e risposte. Se hai domande da chiedere, digitale nella finestra. Ho visto che ci sono già delle domande e cerco di rispondere. Passo la parola agli organizzatori.